Suggerito da Carla Pianelli Don Giovanni Molière Monologo E cosa vorresti tu? Che un uomo si legasse a doppia mandata con la prima che incontra? Che rinunciasse a vivere per lei? Che non avesse occhi per nessun'altra? Bello, bello davvero Impuntarsi nella mania di essere fedeli Seppellirsi per sempre nella tumba della passione Essere morti fin da giovani A tutte le bellezze che potrebbero camminarci davanti agli occhi Ma va là Costanza è buona solo per riderci sopra Tutte le donne hanno il diritto di sedurci Ci mancherebbe Che il privilegio di essere stata la prima Debba togliere alle altre tutte le loro sagrosante pretese su di noi Per me la bellezza mi incanta ovunque si trovi Mi abbandono docilmente senza pensarsi a quel miele che mi trascina Cosa vuoi che mi senta impegnato? L'amore che provo per una donna non impegna certo il mio cuore a fare ingiustizie delle altre Mi restano pure gli occhi, no? Per vedere i pregi di tutte e a ciascuna secondo gli omaggi e i tributi a cui la natura ci obbliga Insomma A fartela breve Io non riesco a dire di no, va bene? E se un bel viso me lo chiedesse Avesse diecimila cuori Gli li darei tutti E quando sta nascendo del resto che l'amore ha un fascino inesplicabile Tutti i suoi piaceri stanno all'inizio e quindi nel cambiamento Ma hai provato tu a turbare i pensieri di una ragazza inesperta Ad entrare con cento complimenti nelle sue fantasie? La conosci tu l'emozione divina che si prova Ad assistere di giorno in giorno col fiato sospeso i piccoli progressi che fai Combattendo con le lacrime i sospiri con frasi appassionate contro il pudore immacolato Di un'anima che è lì che si tortura all'idea di arrendersi A forzare uno dopo l'altro tutti i suoi no A vincere gli scrupoli che sono tutta la sua forza e tutto il suo onore Fino a condurla con dolcezza laddove la tua voglia la fa arrivare Ma una volta puntata la bandiera cosa ti resta da dire o da volere? Tutto il bello della passione è finito Ti annoi, ti addormenti nell'amore Se qualche nuova creatura non viene a richiamarti e a offrirti la vitalità di una conquista da fare Credimi, non c'è niente di più sublime che infrangere la resistenza di una donna attraente Ti dirò, in questo io ho l'ambizione dei conquistatori, dei grandi condottieri che volano di vittoria in vittoria E non riescono a mettere un limite ai loro vasti disegni Non c'è niente che possa affermare l'impeto del mio desiderio Sento di avere un cuore capace di amare tutta la terra Ha, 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 ha Grazie.